stato il titolare dell'azienda di complementi d'arredo della Castellana ad accorgersi di alcuni ammanchi. Due dipendenti infedeli, 42 e 43 anni del trevigiano, autista e magazziniere, da oltre un anno lo derubavano. La loro tecnica era ormai collaudata. Caricavano nottetempo quando i locali e gli ambienti dell'azienda erano frequentati da minor numero di dipendenti, quindi venivano stoccati all'interno dell'autoarticolato, condotto fuori e nelle distanze di circa 10 km dall'azienda vi era la persona che riceveva la refurtiva e che poi nascondeva all'interno delle pertinenze della sua abitazione. Il titolare ha cominciato ad avere più di qualche sospetto, così ha allertato i carabinieri di Castelfranco. Un'indagine tempestiva sotto la direzione della Procura della Repubblica presso il Tribunale di Treviso e i militari dell'Arma hanno scoperto la verità. In particolare i carabinieri che erano impegnati in un servizio di osservazione nelle vicinanze dell'azienda hanno riscontrato questi due dipendenti che poi sono stati identificati mentre caricavano 4 bancali di materiale di assemblaggio plastico all'interno di un autoarticolato della stessa azienda, che poi è stato condotto da uno dei due soggetti all'esterno e recapitato presso una terza persona che attendeva materialmente l'arrivo del carico. I militari hanno seguito l'autoarticolato fino alla consegna, poi è scattato il blitz. Le verifiche svolte dai carabinieri hanno infatti consentito di appurare che i 4 bancali di merci in questione del valore complessivo di circa 9.000 euro, caricati in ditta da 2 dipendenti, erano privi di documenti accompagnatori, non erano da annoverare tra i prodotti da recapitare ai clienti. I 3 sono stati identificati, i dipendenti sono ora indagati per furto aggravato, il terzo, 39 anni, invece deve rispondere dell'accusa di ricettazione. Fondamentale è stato il supporto fornito dalla vittima nel corso dell'intera attività investigativa. Durante la perquisizione eseguita all'interno della proprietà in cui era stato fermato il mezzo pesante, sono stati trovati altri 5 bancali di analogo materiale plastico ed oltre 230 pallets in legno recanti il marchio dell'azienda che aveva subito gli ammanchi. Il valore totale del danno causato dai furti è in corso di quantificazione, ma si tratta di una cifra piuttosto ingente. Potrebbe aggirarsi a diverse decine di migliaia di euro. Gli indagati, tutti incensurati, espletate le formalità di rito e non ritenute sussistenti particolari esigenze cautelari a loro carico, sono stati rilasciati.